classificati. Delirio assoluto, Lega Navale Sestri Levante. La timoniera Michelle Ballisteri, i vogatori Edoardo Cascino, Domenico Ballotta, Filippo Franchini, Antonio Sanguinetti. Era dal 1989 che a Sestri Levante mancava la vittoria del Palio Marinaro del Tigullio. La 60ª edizione della manifestazione incorona dunque la città dei due mari con grande entusiasmo da parte dei vogatori della Lega Navale e anche degli organizzatori, soddisfatti dell'esito delle gare e anche della quarta rievocazione storica del primo palio. Un bilancio direi positivo, siamo giunti al termine della 60ª edizione, c'è stato un vincitore che è Sestri Levante, è stato confermato, le gare vinte prima, quindi forza Sestri, viva Sestri, e poi una grande manifestazione a livello di rievocazione storica, grandissima partecipazione, con un vincitore che è stato appunto l'equipaggio di Chiavari, dove c'era sopra come vogatore il nostro sindaco, il sindaco di Chiavari. La prima bandierina che viene passata è quella dell'Armo di Chiavari. Una vittoria che torna dopo 17 anni, dal 2002, anno in cui ero anch'io su quell'equipaggio che ha vinto l'unica edizione del Palio Remiero sul Gozzo 22 Palmi. È stata una grande emozione, è stato un evento non solo sportivo ma anche culturale e turistico. C'è stato un corteo che è partito dal comune di Chiavari con gli sbandieratori di Lavagna, tanta partecipazione di pubblico, è stato bello vedere tutta la passeggiata che tifava per la nostra città, per Chiavari. Per me è stata una grande emozione rivincere dopo 17 anni, la passione è rimasta, gli anni passano, la fatica aumenta. Tra gli elementi di novità un buon riscontro ha dato il villaggio del Palio allestito sul lungomare Giussani, oggetto di richiamo per bagnanti e turisti appollaiati sugli scogli ad ammirare lo svolgimento della competizione. Un villaggio dove si può, attraverso la collaborazione del Consorzio Ristoratori Chiavaresi, degustare quelli che sono i prodotti a miglio zero, cioè pescati direttamente nel nostro mare e consumati sulle nostre tavole, quindi piatti proprio tradizionali.